Hey everyone, welcome back to Quiz Jake. Today we will guess Italian brain rot animal meme. 16 questions, 10 seconds to find the answer. Before we start, don't forget to hit that subscribe button. If you are ready, let's get started. Ecco giraffa virtuoso, uno show strepitoso. Era una volta un giraffe Can you guess this meme? Correct answer is Ecco giraffa virtuoso. It's number 14. Ecco giraffa virtuoso, uno show strepitoso. Era una volta un giraffe stravagante, testa giraffino, corpo splendente. Listen carefully. Cono croccante, faccia pelosa, Berto Gelato, è una scimmia golosa. Gli occhi sgranati, un po' What meme is this? Correct. It's number 7, Berto Gelato. Cono croccante, faccia pelosa, Berto Gelato, è una scimmia golosa. Gli occhi sgranati, un po' spaesato, si scioglie pian piano, tutto bagnato. Listen carefully. Lirili, Larila, elefante nel deserto che cammina qua e là. Con la sua conchiglia è uno... Do you know this meme? Well done. It's number 6, Lirili Larila. Lirili, Larila, elefante nel deserto che cammina qua e là. Con la sua conchiglia è un orologio che fa tic-tac. Le spine del cactus mi fanno un attacco. Next question. Lucholuchini, kotoran mengerikan yang membuat semua orang di desa. Guess the meme. Good job. It's number 15, Lucholuchini. Lucholuchini, kotoran mengerikan yang membuat semua orang di desa. Ketakutan adalah patung yang sangat menakutkan. Dia Listen carefully. F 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 F. You are right. It's number 16, F F F F F Sahur. F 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 Sahur, la pattumiera. Listen carefully. Bibbi Bobba, Bibbo Bebbe, l'armadillo da basket che gioca con soddisfazione con le... Do you recognize this meme? Yes, it's number 1, Bibbi Bobba Bibbo Bebbe. Bibbi Bobba, Bibbo Bebbe, l'armadillo da basket che gioca con soddisfazione con le palle e le lancia attraverso il canestro e salta in modo incontrollato. Can you guess this meme? Oh, Doggo, Watermelinoo, jungle de mangale, fly, deserte de famiglie de water... It's number 2, Doggo, Watermelinoo. Oh, Doggo, Watermelinoo, jungle de mangale, fly, deserte de famiglie de Watermelinoo, families es Doggo, abdisigno, bomba de Israel, Next question. Io sono il Gambero lunatico, brillo tra le stelle, guardo giù la terra e penso... What meme is this? Correct. It's number 13, sono il Gambero Lunatico. Io sono il Gambero lunatico, brillo tra le stelle, guardo giù la terra e penso... Chi è pronto a farsi pizzicare dal destino? Do you know this meme? Ippobardo Sbombardone, padre crudele e feroce di Bombardiro crocodilo e bombombini gusini.
Well done! It's number 10, Ippobardo Sbombardone. Ippobardo Sbombardone, padre crudele e feroce di Bombardiro Crocodilo e Bombombini Gusini. Quel sadico bastardo di Ippobardo è noto per lanciare... Next question. Pesci, carota, porca madonna, nuota leggero nel mare blu. Un pesce strano. Guess the meme. Good job, pesky carota. It's number 11. Pesci, carota, porca madonna, nuota leggero nel mare blu. Un pesce strano, ma bello laggiù. Scaglie d'arancio. Listen carefully. Jugini Gatini. Kucing dan ruang bawah tanah yang kuat adalah kucing terkuat di alam semesta. Yes, it's number 4, Jugini Gatini. Jugini Gatini. Kucing dan ruang bawah tanah yang kuat adalah kucing terkuat di alam semesta karena jika Anda membuat lelucon kecil. Next question. Prapay pro Prem Prom. On kaf shahay man bud ka par asgardo gubar chop bud. On sher wa mashiyan yeh mawjud. Do you recognize this meme? Correct. It's number 8, Prapay pro Prom Prem Prom. Prapay pro Prem Prom. On kaf shahay man bud ka par asgardo gubar chop bud. On sher wa mashiyan yeh mawjud behiya hastan. Ya fikr mekin udara bar. Can you guess this meme? Ise Berlini polari watermelini. Bom boom boom. Bearlini watermelini. Good job. It's number 9, Ice Berlini polari watermelini. Ise Berlini polari watermelini. Bom boom boom. Bearlini watermelini polari ice. È un ragazzo molto creativo. Do you know this meme? La vacca Saturno Saturnita? No, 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 no. Il bisonte Giupiter e Giupitercito? Well done. It's number 5, Iommamute Martellino. La vacca Saturno Saturnita? No, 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 no. Il bisonte Giupiter e Giupitercito? No, no, no. La vacca Black Hole Goat? No, no, no. Sole Rex. Guess the meme. Questo bambino è protetto da una noce di cocco. Insieme non hanno paura di nessuna avversità. Correct. It's number 3, Elephanto. Questo bambino è protetto da una noce di cocco. Insieme non hanno paura di nessuna avversità. Can you guess this meme? Eremitini Strawbeirini, un paguro che usa una fragola come guscio, è superstizioso con gli estranei. Well done. It's number 12, Eremitini Strawbeirini. Eremitini Strawbeirini, un paguro che usa una fragola come guscio, è superstizioso con gli estranei, ma ama fare scherzi agli altri. Tende ad... How many did you guess right? Drop your score in the comment and tag a friend to challenge them too. Don't forget to like, subscribe to Quiz Jake. See you in the next quiz.